Saludatore grandissima Antonella Ponziali, ti chiedo un saluto per tutti i tuoi fan, sei sempre meravigliosa, questo è un bacio stupendo e un saluto per tutti i tuoi fan, un saluto, un abbraccio, abbraccio lui, come se abbracciassi tutti, grazie e ti regalo la manina del salutatore, questa non potevi non averla, ecco qui, ciao a te, ciao, grande Francesca, Antonella, tutti la chiamano, Francesca, Sì, perché vi chiamo sempre Francesca come la mia sorellina piccola, ecco qua, la salutiamo pure Francesca, ciao Antonella, ciao, ciao